molti quanti non l'ho visto mai. No, però no, poi ha fatto una canzone in spagnolo. Sì, le non mi piace molto. Non è però veramente Sei che mi torna bene quando viene a Milano Moi, je trouve ce genre. guardate che quando perché io sono andata sia a quello e all'ippodromo che era proprio bellissimo sia a San Siro al Comment San Siro poi io ero davanti perché io per lui penso che si sia davanti un po' per fare in lui ha lanciato le rose e io l'ho preso ce l'ho ancora con tutti io lo amo praticamente